Amore, non correre! Non ti preoccupava! Ti sei fatto grande. Guarda tua madre. Eternamente vogliere sta tutta. Eternamente vogliere sta tutta l'amore. Fabiè! Vai via. Non ci riesco. La realtà non mi piace più. La realtà è scadente. Fabietto. È tempo di guardare il futuro. Ma è mai possibile che questa città non ti fa un invento di andare a contatto. Dobbiamo capire cosa vogliamo fare da grande. Io penso un po' alla felicità, Fabiè. Tu no? Tu no? Deci contare che tu sei libero. non ti fa un problema di sotto. Guarda qui. E' un punto di brucianza. E' un punto di ruote. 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 Grazie a tutti.